Sinistra 3, per tornante destra leva 50, tornante destra leva 50, destra 4, destra 4, per sinistra 3 gira 100, sinistra 3 gira 100 e sinistra 2 50, sinistra 2 50, su ponte destra 2, su ponte destra 2 continua 4, per sinistra 4 50, destra 4, sinistra 5, destra 4 per sinistra 5, per destra sinistra 4, destra sinistra 4 e sinistra 3 più 50, sinistra 2 al palo, 100 destri, 100 destri e al cartello sinistra 5 100, al cartello sinistra 5 100, al palo destra 4 diventa 3, destra 4 diventa 3 in sinistra 2 più lunga, diventa 3 in sinistra 2 più lunga, per destra 4 50, destra 4 50, sinistra 4 100 e al cartello destra 4 più 100, occhio sciccani, ingresso destro, stretta, 50 destra 4 diventa 2, destra 4 diventa 2, stretta eh, destra 4 diventa 2, occhio no interno, sinistra 3 più 50, sinistri, sinistra 3 più 50, sinistri, sinistra 4, sinistra 4 salta e destra 3 più, destra 3 più, 100 e alla pianta tornante sinistro, alla pianta tornante sinistro, 100 le pianta tornante destro in un bosco, continuiamo a dire alle pianta, tornante destro, 100, accenno sinistro, 50, e alle pianta tornante sinistra stretto, 100, tornante sinistra stretto, 100 destra 4, destra 4, 100, e alla pianta destra 2 gira molto, alla pianta destra 2 gira molto, 50, destra 2 gira molto, è 50, per sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, e alla pianta tornante sinistro, e alla pianta tornante sinistro, destra 4 più, destra 4, per, sinistra 4 su, dosso, tieni in sinistra, tieni in sinistra per destra 3, per sinistra 4, destra 3, per sinistra 4, per accenno destro, per 50, e sinistra 4 taglia, 50 sinistri, sinistra 4 taglia, 50 sinistri, e fidati 100, sinistra 4, fidati 100, sinistra 4, e destra 3, per sinistra 3 più, 50, destra 3, per sinistra 3 più, 50, e ai birri, destra 4, 100, e alla rosa, destra 4, 20, occhio, occhio, sciccani, ingresso destro, su, dosso, 100, scende con accenno destro, scende con accenno destro, 50, e destra 3, per sinistra 4 lunga, destra 3, per sinistra 4 lunga, 100, alla pianta, destra 2 gira, destra 3, per sinistra 4 lunga, 100, alla pianta, destra 2 gira, continua 4, destra 2 gira, continua 4, 50, destra 2 gira, continua 4, 50, e array in sinistra 4 meno, al rail sinistra 4 meno, per destra 3 subito, sinistra 2 gira molto, 50, sinistra 2 gira molto, 50 e al palo destra 4, al palo destra 4 diventa sinistra 4, 50 e alla casa sinistra 2 gira molto, sinistra 2 gira molto, 50, al garage destra 3 meno, 100 e occhio sinistra 2, no interno 50, occhio sinistra 2, no interno 50 e destra 3 più 50 e sinistra 3 più più vai, sinistra 3 più più vai, 100, a vista scende e alla chiesa sinistra 3 meno meno, 150, alla chiesa sinistra 3 meno meno, 150 e sinistra 4 meno meno, diventa destra 2, gira molto, destra 2, gira molto, credici, 50, destra 2, gira molto, credici, 50, e accenno sinistro, 100, accenno sinistro, 100, e accenno destro, diventa sinistra 2, gira molto, accenno destro, diventa sinistra 2, gira molto, 50, e destra 4, fidati, gira molto, 50, destra 4, fidati, per sinistra 4, 100 a vista, sinistra 4, 100 a vista, e al palo destra 4, 100 sinistri, per destra 4 diventa sinistra 3, sinistra per destra 4, sinistra 4 meno lunga, per destra 4 50, destra 4 50, sinistra 4 100, sinistra 4 100, accenno destro per sinistra 3 più, per destra 3 più 50 sinistri, destra 3 più questo è 50 sinistri, e destra 3 più più 50, destra 3 più più 50, e alle zebre sinistra 3, alle zebre sinistra 3, per destra 3, per sinistra 4, per destra 3 100, e alla zebra destra 3 lunga gira, alla zebra destra 3 lunga gira, sinistra 4 diventa 3 meno, 100 sinistri, sinistra 4 diventa 3 meno, 100 sinistri, e alla zebra destra, alla zebra destra per sinistra 3 vai, alla zebra destra per sinistra 3 vai, per sinistra 4, 50, sinistra 4, 50, e destra 4 più 50, destra 4 più 50, e sinistra 4, sinistra 4, e accenno destro per accenno sinistro, ed è finita, stop, 5.38